Ciao a tutti ragazzi sono Alessio PCM e vi do il benvenuto e il bentornato sul mio canale e oggi continueremo finalmente Game of Thrones della Telltale Games ragazzi sono gasettissimo perchè siamo arrivati in un punto davvero critico infatti i nostri ragazzi oltre la barriera hanno incontrato il primo estraneo e questa è veramente una svolta che porterà certamente molta azione in quella parte di storia secondo me per quanto riguarda gli altri invece con Roderick siamo in un punto molto tosto e difficile e delicato mentre con Asher siamo in città e sarà proprio il punto che faremo adesso e dobbiamo in città inteso a Merina e dobbiamo reclutare dei mercenari però ragazzi prima di iniziare mettete qua sotto mi raccomando un bel mi piace per supportare la campagna e il canale iscrivetevi se non siete ancora iscritti e consigliate il canale e il video ad amici così come la campagna condividendo questo video ma partiamo subito che dite? mi piace ma un'altra città è worth ogni ten cell swords se puoi convincere loro a combattere per te e questo non sarà facile non aspettate a chiamare o risolvere con loro se siamo molto lucili noi andiamo con la città sei un città se fosse un città come te indietro è così capisco Non so, non sono nulla come me. Questi non sono soldati, sono animali che ti incontri. Non male. Macchia di sangue. Roba in giro sparsa. Uff, io ho preso dei soldi. Qua c'è uno. Ci possiamo parlare? No, assolutamente. Testa mozzata. Saliamo le scale. Mio Dio che sbucco. Oh, un'ultima cosa. Non sono affrontati di sbagliare. O chi non ci vedono le sbagliate. O che si può fare. Posso capire questo. Oh, dopo te, allora. Beh, se non è il Besska, il basilico. Allora, vogliamo andare in giro a Maya. Non vuoi essere qui, piccolo ragazzo. Tu dovresti tornare l'ora che veniva Prima che io decido a te muerci Io comincerò con i tuoi occhi F***ing buono quando si riempi E poi prenderò i tuoi piccoli Per prendere i miei occhi Non siamo qui per combattere Solo voglio vedere Amaya No, non ti non Non vuoi essere sottotitoli Per i tuoi piccoli come te Ora Tu hai bisogno di tre Per turnare e camminare Un Due Non me l'aspettavo Questa reazione In minima parte si ma E' stata una bella sorpresa Combattimento Non è un pittà Eh? Alcuni maestri non potrebbero avere sufficiente Per combattere Quindi hanno costruito i loro pittà Occhè le cose potrebbero essere E' un pittà Sei curioso di vedere sotto Però forse non è un'ottima idea Ok, sono riuscito a passare Oh, un padrone C'è da divertirsi quindi Sì, direi che gli schiavi Sì, direi che gli schiavi se la stanno spassando Questa è una maia Perchè? Perchè? A maia? Perchè? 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 Sì, mi sembra che questa ci mangierebbe con piacere La vedo d'Ucaricia Vediamo se riusciamo ad attrire la loro attenzione Questa è una maia Mi patienza sono tardi Viene con me per Westeros E fare con i miei nostri E fare lo che facciamo meglio Slay them all E fai a loro terra Sì, pensi che siamo soldi? Non combattiamo per la guerra di altre persone Ci siamo vittoria Arti che fattano nel sangue E' un po' di soldi Per soldi Non è stato un buon Una buona proposta Vogliono che io combatta prima Quindi Un volontario Questa è sempre una prima volta La vedo male però proviamo Oh fantastico Salto molto realissimo Ok questo è da uccidere E' uno spaccone questo qua Uh la falce Vabbè lui si è preso il suo cazzo di cosina di merda Uh bella però come arma E' un super ragazzo Uh oh Uh che figo Continuiamo a cambiare arma Sì vabbè ma è squilibrata la cosa Oh Grandissima mossa Cazzo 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 Oh ma sono ignorante Che cazzo Uh carine come arma Ah cazzo non volevo Bastardo Dai ragazzi ce la possiamo fare Cazzo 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 però questo qua ci servirebbe cazzo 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 caz è quello che volevano ragazzi se lo sparmiavo mi davano del debole psicologia semplice psicologia Il tuo vecchio campionato è fuori. Come sono i vostri vecchi maestri. Puoi stare qui nella marina con nulla o puoi venire con me. Ho scoperto a te per una razza. Voi i veri guerrieri. Guerrieri che io admiro e rispondo. Voi servizi meglio di questo. No, questa è stata una pessima idea. Micchia ragazzi, che cazzo stiamo per scatenare sul continente occidentale, Dio santo. Oh, rieccoci con l'estraneo. Bruttino forte. Cazzo, ormai è tutto combattimento, figata. Oh, schivata potente. No, ciccio, gli devi tagliare la testa, non muore. No, finno a fare lo spaccone. Cazzo. Grates, vi ho le braccia. Ehi, figa fine è andato. Ce lo siamo giocato ragazzi. Ma blè! Ma anche la... Cazzo, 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 cazzo. Oh, batta di culo. Perché non si muerano? Nemmeno fuoco, è l'unica modo! E prendiamo sto cazzo di fuoco. Vedo che non è servito a niente, eh. Oh. Dai, prendi sto cazzo di bastone. Ecco. Giustamente. Cazzo, cazzo, cazzo. Grande, su fuoco. Oh, c'è da dire che brucia un mene. Almeno quello. Cazzo, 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 cazzo. Cazzo, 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 cazzo. Speriamo Ah cazzo ma gli zombie corrono E' vero che corrono Si che poi non sono zombie sono strani ma Lei era andata con la guardia E che sta facendo Comunque ragazzi se sentite i rumori strani sono io che tremo Perché ho un freddo della miseria Ah già con lei dovevamo vedere la regina Chissà che dievolo vuole essersi Mi preoccupa molto come cosa No You profess to be loyal to the crown Yet you're not very loyal to Lady Marjorie Have I displeased you, Your Grace? I've heard things I understand you've been quite busy Tell me, do you consider yourself an honest, loyal handmaiden? One can never tell with you northern girls Assuming an honest person exists in King's Landing It hasn't been easy, Your Grace But I've done what I've needed to do Haven't we all? Say, get it easy I've done my best to keep an open mind about people like you Yet Lucan tells me you invited yourself to Tomlin's coronation party How exactly did that happen? It can't have been easy Or at least it shouldn't have been I meant no harm, Your Grace I had a personal matter to attend to A personal matter? I'm told you used another girl to talk your way in Nah You're not above using people to get what you want Good Why would you be so reckless as to risk your neck for what? It all seems rather careless Considering the consequences My family is still very much at risk, Your Grace It was crucial I attend Your family Sometimes that's a convenient lie we tell ourselves Pianna When I suspect your issue with Lord Andros played a part in it You've been such a busy little handmaiden I assume Lady Marjorie knew nothing of this No, Your Grace This wasn't the first time you've hidden the truth from her You've no qualms about lying to her, have you? Tell me the truth Your secret is safe with me Only when I must, Your Grace I think we both know it's more often than that A quanto pare ultimamente Siamo nella merda Your Grace You're quite friendly with my brother Tyrion I need you to speak with him before the trial begins I want to know who he intends to call as a witness on his behalf Consider it a favor to the crown For which we will all be grateful I guess I could, Your Grace It won't be easy Tyrion is devious You'll have to hide your intentions Otherwise he'll tell you nothing You may prove to be a useful little bird to me Eh, anche questa In return I'll take care of your problem with Lord Andros Thank you, Your Grace I never liked the man anyway And I doubt anyone will miss him Hehehe Hehehe Mica ragazzi Siamo davvero nella merda però Cioè Tutte queste treme qua Mi inquietano di più degli strani Capitolo molto tosto Devo dire Stiamo sudando su tutti i fronti E siamo ancora con la Shara For nothing I don't know That was a rousing speech you gave little brother But who knows how much they heard Ever since you left me to that dragon I've given a lot of thought to staying here Leaving you to your Westeros and your foresters You have? I was angry But you're my family No matter what I'd follow you anywhere, little brother Just try not to get us killed Think we'd let you live without us, Westerosie? They say your homeland is fat and prosperous An orchard ripe for plucking We'll take what we want And kill anyone who stands in our way Take anything not nailed down Just not from my house Ah, tranquilli Fa veramente cagare il cazzo Io non sto scherzando Dopo come l'hanno conciata per Tre o quattro volte Vasco wasn't exaggerating Malcom, you're here And you found your soldiers I am Wrath will be glad of your return You came through for them Just as I knew you would What about you, uncle? Will you stay with the queen? If I can I'd like to help her reclaim the iron throne Bravo Imagine what an ally she be to house Forrester if she succeeds Living here has made a better man of you, nephew Thank you, uncle I wouldn't be doing this if it wasn't for you You've guided me well You are your father's son, Asher For all your differences He would be proud I'll send a Raven ahead to Ironwrath So let Roderick know you sail for Westeros With, uh, sellswords My thoughts will be with you in the fight to come Sì, mercenari Più o meno Asher Iron from ice Non voleva essere cattivo il mio Fuoco e fiamme Vabbè I don't know If he figures out who sent you, he'll tell you nothing I'll be listening to every word you say Where the king is? of danger and you've come seeking my help not that I'd be of much use to you I brought you a gift wine you know the way to my heart and you didn't even have to hide it hmm doesn't smell poisoned poisoned Circe would love nothing more than to save Sì, sperano che non sia davvero avvenenata Quindi, perché sei qui? Non vorrei mai Darion, tranquillo Vabbè, Podrick è tenero Se solo potessi fare il cenno della guardia Questo è tutto un ruse, non è? Scusate? Sì, sei arrivato qui Siamo tutti che hai un motivo Eh, per quanto ti vorrei liberare volentieri ma non servirebbe a niente Scusate Cersei senti a te, non è? Sì, non è vero Sì, non è vero La verità, Mira Non c'è più Non c'è una cosa così La guardia non ha mai lasciato nessuno con il vino E' stato l'ultimo errore Non che non ho apprezzato la gestione E' spero che hai avuto la capacità di raccontare la verità Non è che io non ho apprezzato la verità Non ho apprezzato la verità L'ultimo, a che mi ha detto il verità Mi ho apprezzato la verità Oggi, non ho apprezzato la verità L'ultimo, non ho apprezzato la verità E' spero che lei Perchè? Perchè è detto? Perchè? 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 Perchè?